Le difficoltà economiche delle piccole aziende del nord-est diventano disagio politico, rabbia e contestazione. Ma noi vogliamo fare quello che voleva fare la Lega all'inizio, ovvero vogliamo dare l'indipendenza al Veneto, vogliamo fare in modo che il Veneto possa amministrare le proprie risorse. La Lega ha solo preso in giro i veneti. Quello che è successo per io le cose che sono successe le ho vissute ancora anni fa, di altri imprenditori le ho sempre viste, imprenditori che si sono suicidati, che hanno tentato il suicidio proprio per essere abbandonati totalmente. I veneti sostanzialmente sono incazzatissimi perché si sono resi conto che hanno perso tempo a votare questo partito che li ha traditi. In molti comuni dove sono successe queste cose era sicuramente la Lega Nord. La Lega Nord doveva difendere questi imprenditori qua, scendere a fianco di loro. Se le banche non davano il credito dovevano andare i politici di riferimento a battersi a Roma per queste cose qua. E non l'hanno fatto, anche questa non è una cosa discutibile, è la verità, cioè non hanno fatto niente di questo. Hanno fatto tante cose, io dico sempre la Lega Nord non è vero che non ha fatto nulla. Due cose le ha fatte importanti, Miss Padania e il Trota in Regione Lombardia a 12.000 euro al mese. Queste sono state le uniche grandi vittorie della Lega in 20 anni.